Adesso parlerei di questo libro che ha portato Pierpaolo Beccic, questo Il leone alato, eccolo qua, forse abbiamo anche la copertina da far vedere, eccolo qua, brevissimi, regia. Sa cosa pensavo? Quel ragazzo che ha detto se questa è vita meglio morire, magari pensare che arrivi questo leone alato, che lo porti via, che lo riporti magari al suo paese, dove magari non c'è la guerra ma c'è la pace, le radici profonde che questi ragazzi hanno, che sentono la mancanza e pensavano di partire e trovare dei paesi accoglienti, perché il messaggio che era arrivato loro era questo, che si mettono su questi battelli indecenti, dico io, perché l'acqua loro non fa paura, molti di loro fin da piccoli vivono nell'acqua, loro hanno acque lente, acque calme, loro non pensano di arrivare a pensare che l'acqua può farmi paura, faccio l'attraversamento, invece non sanno cos'è il mare, non lo sanno. E allora sperano che arrivi questo leone alato. Perché questo libro? Beccic, e cosa racconta in questo libro? Intanto, per stare alla battuta, tutti noi aspettiamo che arrivi un leone alato nella nostra vita, che vuol dire avere un sogno e realizzarlo. La cosa che stiamo facendo con questo libro, adesso poi entriamo nel merito, è proprio quella di lavorare sui ragazzi. Questo libro è entrato a scuola, è entrato all'università, è entrato nelle scuole di formazione dell'aeronautica, delle compagnie di volo, ma è entrato anche semplicemente nelle associazioni di giovani che hanno un problema comune, cioè tutte queste istituzioni che abbiamo citato adesso si devono misurare con un problema di fondo, che i ragazzi hanno una insoddisfazione, cullano delle frustrazioni e non hanno più la capacità di sognare. Noi da questa situazione, che è un altro problema, prima abbiamo parlato di un problema grande, ma questo è gigantesco, dobbiamo ritornare a dare ai ragazzi quello che evidentemente la società, le famiglie non sono state capaci di trasferire. E questo libro è un piccolo, piccolissimo, una goccia nel mare, un contributo di come leggendolo un ragazzo si accende, inizia a sognare, inizia a pensare che ce la può fare, perché questa è una storia vera. E i ragazzi hanno bisogno di esempi concreti, perché altrimenti sono parole. I ragazzi chiedono questo. Agire. Fanno così e fanno così. Ecco, questo libro risponde proprio a questi due gesti. Giusy, vai Giusy. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Allora Mirella, perché non li ospitiamo nelle caserme che abbiamo anche qui ad Osson, pagando noi con le nostre tasse? Ma perché stiamo pagando quello che dovrebbe fare la Chiesa, visto che con tutte quelle opere che facciamo con i nostri soldi e loro vivono in palazzi da 700 metri quadri a Roma e dappertutto e dicono sempre che sono in rosso. Ma perché? Ma perché queste cose qua dobbiamo pagare anche l'albergo? Questo voglio dire, Mirella. E tutti quei spacciatori che ci sono nelle stazioni destra e sinistra, dove dormono? Chi è che li paga? Non capisco questa cosa qua. Dopo si chiamano uno con l'altro, ma tanto già viene giù che ci offrono da mangiare e da dormire, ma come qui ad Osson tutto il giorno coi pattini e che vanno avanti e indietro. Io sono stanca di pagare tutte queste cose qua, Mirella, mi dispiace dirlo. Si chiamano dopo uno con l'altro, vieni giù, tanto già vai in albergo, tanto già vai nelle caserme e ti offrono da mangiare e da dormire senza fare niente tutto il giorno. Qui li abbiamo da anni, Mirella, sono stanca di vederli, tutti i ragazzi giovani che potrebbero farli fare anche qualche lavoretto di tagliare l'erba, no che si dicono ma dopo se si fanno male. Le metti in regola, ma non possiamo andare avanti così, pagare tutti questi soldi qua, Mirella. Finché do i soldi a te che c'è gente che veramente ha bisogno, ma no quella gente lì. Hai capito? Ho capito anche bene io, il problema è che non le paghi tu l'albergo, Giusy, ma paga questo imprenditore, qua vogliamo chiarirlo perché sembra che i soldi vengano pagati da voi, ma no, è questo imprenditore che si è offerto di pagare, che giustamente dice che queste persone che vanno anche al lavoro devono andare quotidianamente e poi io non riesco a vedere tutti questi soldi che paghiamo che vadano in queste direzioni. Cosa ne pensa Beccic di quello che ha sentito?
un po' dispiace sentire della Chiesa, perché io sono un cattolico osservante e io credo che la Chiesa in questo momento abbia delle difficoltà enormi, perché è inutile che ci nascondiamo, c'è una fuga dal credo, c'è una defezione delle cerimonie, basta vedere la domenica in una qualunque chiesa che non sia una chiesa storica dove la gente entra anche per altri motivi, perché è piacevole come si andrebbe a un teatro o qualche altro posto. Purtroppo le chiese ormai vanno deserte, questo sta succedendo da qualche decennio e adesso è ancora peggio. E quindi la Chiesa è in forte difficoltà, perché quelli che erano una volta i contributi che venivano dati dai credenti, il problema è che si stanno estinguendo, questa è la verità. Quindi la Chiesa, secondo me, io non sono un uomo di Chiesa, ma mi piacciono i numeri, ho una vita che ho vissuto nei numeri, i numeri della Chiesa non tornano più, avranno non so, delle spese, non discuto che abbiano delle sedi importanti, può darsi, ma è evidente che viene a mancare la base del sostegno, perché manca il credo, e quando manca il credo manca anche poi la contribuzione volontaria, come se il volontariato venisse così non più sostenuto, non più riconosciuto, no? Addirittura riconosciuto. La Chiesa non è più riconosciuta e quindi collassa. Perché... Chiara, abbiamo Chiara in linea, vai Chiara. Buongiorno Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Volevo salutare innanzitutto lo scrittore che hai in linea, perché ascoltandolo mi ha fatto venire in mente sul discorso dei sogni relativamente ai ragazzi. Io, lo sai, ho scritto un libro dal titolo Me stessa, e anch'io in questo libro racconto di alcuni sogni. Adesso questi sogni li ho anche scritti e inviati al nostro presidente della Regione Veneto, perché da quando faccio parte di questa mostra io ci sono. Adesso anch'io sogno in grande e voglio che tutti andiamo dal capo dello Stato. E vorrei dire un qualcosa circa la comunicazione di cui parlava prima il tuo ospite. È difficile la comunicazione relativamente a chi parla una lingua straniera. Io volevo dire che è difficile la comunicazione anche tra vicini di casa. Io abito in un condominio con 12 persone, non conosco neanche chi mi sta sotto. E non da ultimo, la comunicazione è anche un'arma a doppio taglio, ed è un discorso che dirò martedì quando siamo in conferenza a Padova, perché certe scelte, certe cose che le istituzioni portano avanti, dove portano avanti delle loro scelte o delle loro idee senza minimamente considerare che davanti ci sono delle persone, e se non c'è la comunicazione ma ognuno va avanti per la propria strada, quest'arma è in grado proprio di uccidere chi hai davanti. E quindi spero che la comunicazione diventi, che non diventiamo tutti dei robot o dei Trump, ma che diventiamo delle persone in grado di comunicare anche per le cose di piccolo conto, per arrivare a un obiettivo comune che è lo star bene e capirci anche nel nostro piccolo. Grazie. Grazie a te. Sì. Chiara, c'è qualcuno che vuole aggiungere qualcosa? Sono una battuta di mattina, che di piccoli Trump siamo invasi nel loro piccolo, per quello che possono esercitare il potere soprusi sono bravissimi. Sì, io proprio 3 parole collegate a questo, perché credo sia importante quello che adesso Chiara diceva. Allora, cioè è la comunicazione, che significa relazione e significa anche condivisione tra le persone, perché a volte, per esempio, noi rischiamo di generalizzare, ma invece noi dobbiamo fare lo sforzo di cercare le soluzioni, insomma, ecco, perché sennò la generalizzazione non porta alla soluzione dei problemi, insomma, ecco. Ma soprattutto capire come unire le forze. Come unire le forze. Questo è il grande problema, perché finché diciamo siamo 780 associazioni di volontariato, ma ognuno nel proprio orticello, pur nel giardino meraviglioso, non andremo da nessuna parte. Dobbiamo unirci, sapere chi siamo, ognuno di noi cosa fa, come può aiutare. Penso non sia una cosa difficile, perché basta schiacciare un bottone e sappiamo tutto di tutte le associazioni. Il
problema è che qualcuno ci vuole ancora divisi e non uniti, ma noi ci uniremo. Adesso andiamo in pubblicità. Ad oggi la proposta che noi vorremmo fare è quella di fare dei mini centri dove si allestiscono delle casette, un po' quelle che vengono utilizzate anche per le emergenze, dove gli immigrati che lavorano, dormono appunto in queste strutture che di fatto hanno la stanza e il bagno. Villaggi temporanei destinati a manodopera regolare. Questa in estrema sintesi la proposta che la Camera del Lavoro trevigiana mette sul tavolo nelle ore in cui si consuma il braccio di ferro fra comune e volontariato pro migranti, e questo con una duplice finalità. In queste mini case, mini comunità si potrebbe trovare veramente l'incrocio dove da una parte ci siano i controlli istituzionali anche da parte dei comuni, dei soggetti che entrano in queste case e vengono ospitati, dall'altra parte le parti datoriali potrebbero mettere il loro contributo per dargli una posizione e soprattutto per prevedergli un percorso lavorativo. Del resto una fetta consistente di migranti sgomberata dal Parco dal Negro già lavora più o meno in regola. Sono le persone che raccolgono le eccellenze trevigiane agricole, quindi che raccolgono il radicchio, gli asparagi in questa stagione. Sono operai, quindi sono cittadini che appunto lavorano e che non riescono a permettersi il costo caro degli affitti. Ma il nodo a questo punto è chiaramente politico. Di una pagina che la città non merita parla il Partito Democratico con il capogruppo Stefano Pelloni, per cui l'attacco del sindaco Conte ai parroci che hanno dormito con i migranti sotto i portici è inaccettabile, quanto vergognosa la gestione dello sgombero al Dal Negro, avvenuto, dice sempre il PD, senza coordinamento istituzionale con la prefettura, ma con i migranti. Allora saluto e ringrazio veramente di essere con noi Andrea De Bernardin, già sindaco di Rocca Pietra e fa parte del partito della Lega. Vorrei sentire anche lei cosa ne pensa di questo problema che abbiamo anche qui nel nostro territorio, di queste persone qui a Treviso. Abbiamo visto questo esempio di questi ragazzi che lavorano ma che non trovano una soluzione per andare a dormire, per lavarsi, e dormono sotto i portici. Ecco, stanno ricevendo l'aiuto di 2 parroci per capire come fare a parare. Io ieri ho ricevuto una telefonata di un imprenditore che vuole rimanere anonimo, mi ha detto intanto vai a prenderli, lavali, mettili in qualche alberghetto in attesa che qualcosa si muova, perché non possono andare a lavorare in quelle condizioni. Allora, la mia domanda che ho fatto, anche così le presento anche gli altri ospiti, a Pierpaolo Becci, che è uno scrittore ma ha fatto parte anche come manager di multinazionali, e anche Giancarlo Cavallin, che fa parte del volontariato insieme, un volontario alla fine che cerca di unire le forze. Cosa sta succedendo, De Bernardin? Possibile che non riusciamo a trovare, ecco, dove mettere a dormire, a lavarsi queste persone, ripeto, che lavorano, che vogliono integrarsi, che vogliono lavorare? Io ho portato l'esempio di quelle suore che se sono andate dal convento e subito qualcuno gli ha trovato una villa veneta e le ha messo a disposizione una villa veneta. Ecco, io non capisco perché quando si parla di persone che vogliono lavorare o che lavorano già, che vogliono integrarsi, la politica fa muro. Allora cosa ne pensa De Bernardin? Sì, buongiorno Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti e agli ascoltatori. Ma l'argomento è oltremodo complesso e credo assolutamente prioritario. È uno dei grossi problemi che abbiamo nel nostro paese e in tutta Europa, però con dei distinguo. Se tu vai in territori a noi vicini esteri, parlo di Austria, parlo di Slovenia, per non parlare di Cecoslovacchia o anche Polonia, la situazione non è come da noi. Da noi sta cominciando a diventare preoccupante perché hai questa percezione che poi
chiamarla percezione forse è un eufemismo, questa percezione di insicurezza girando per le nostre città. Io ho sempre molto piacere di farmi dei giri, anche dei weekend, girando per le città del nord-est o comunque in Italia, e negli anni progressivamente ti posso assicurare che il giretto in centro città, parlo di Udine, posso parlare di Padova, di Brescia, di Monza piuttosto che Bologna, dopo una certa ora cominci ad avere questa sensazione che è meglio che ti ritiri nel tuo albergo e te ne vai a dormire. Questo è una cosa che ormai è papabile e certa. La soluzione è di difficile, cioè qua è un discorso talmente ingarbugliato che però mi vengono in mente anche i nostri immigranti, no? Mio nonno, uno dei miei nonni era in Germania, l'altro era in Svizzera. Noi i Veneti sono stati un popolo di grande immigrazione, chi in Sud America, chi in Nord America, chi in Nord Europa, piuttosto che nella più vicina Svizzera. Era una cosa molto diversa comunque, perché qui si parla anche di culture che sono molto molto differenti dalle nostre, che noi facciamo fatica a capire e loro fanno fatica a capire noi. Uno di Roccapietore che andava a lavorare in Austria o si spostava anche in Svizzera piuttosto che in Belgio era sicuramente più facilitato per una questione di religione, di modo di vivere, di cultura. E questo penso sia alla base del problema. Abbiamo Livio da Padova, vai Livio. Ciao, saluto i tuoi ospiti. Dunque, sugli immigrati, due cose veloci. In primo luogo, tutti quanti quelli che sono qui, che migrano in Italia, dovrebbe essere obbligatorio imparare la lingua italiana. Invece ci sono molte badanti e altre lavoratrici, lavoratori che conoscono poco la lingua, se non niente. Questa è una cosa importante, ci vorrebbe un obbligo di imparare bene l'italiano. Secondo, molti immigrati qui sono disoccupati. I comuni, le regioni non avrebbero bisogno di gente che taglia l'erba, che cura i giardini, che pota gli alberi, e allora si darebbe intanto un lavoro, piuttosto che tutti questi immigrati dopo si rivolgessero alla criminalità organizzata oppure a spacciare droga, eccetera. E non so cosa ne pensate. Grazie. Grazie al nostro Livio. Allora, Cavallin, cosa dici? Cominciamo a farli lavorare, cominciamo a cercare di superare certa burocrazia, soprattutto cerchiamo di capire che sono delle persone, quelle che vogliono integrarsi vanno integrate, quelle che vogliono delle lingue vanno invece mandate da un'altra parte. Sì, credo che noi dobbiamo prestare attenzione nel non fare una cosa unica, cioè immigrazione, delinquenza, eccetera. Allora, partiamo da un dato, cioè noi abbiamo una situazione demografica che sta andando sempre più verso una situazione di, diciamo così, di invecchiamento e di mancanza di manodopera. E quindi da un punto di vista addirittura economico non potremo in futuro reggere, ecco, da un punto di vista economico. Allora, questo è un aspetto da un punto di vista di carattere generale. Dall'altra io credo che, allora, prima un po' accennavo, noi abbiamo una situazione da un punto di vista anche normativo che in qualche modo non facilita la regolarizzazione delle persone. E quindi questa è una complicazione che ci siamo creati noi di fatto, insomma, ecco. Al di là dell'aspetto che riguarda in pratica che, diciamo così, le leggi ci sono per reprimere in pratica la delinquenza,
e quindi vanno utilizzate e da un punto questo è una parte che riguarda, diciamo così, per tutti un po' la situazione che può esserci anche di delinquenza, ma non possiamo generalizzare, perché allora a questo punto questo non ci mette un po' nell'idea che comunque le soluzioni dobbiamo trovarle, perché è un interesse nostro, ecco, da un punto di vista anche proprio diciamo così, di sviluppo del nostro paese. Allora saluto e ringrazio anche il dottor Angelo Giacomazzi, grazie dottor Giacomazzi di essere qui, veramente grazie anche per la sensibilità che poi capirete quando lui parlerà, però io volevo leggere questa lettera che mi è arrivata questa mattina dall'associazione Luca Coscioni di Roberto, che scrive, e vorrei sentire cosa ne pensa il dottor Giacomazzi, essendo anche medico, sapendo di quello che si parla. Allora, si parla del fine vita, dottor Giacomazzi. Questo appello di Roberto, paziente veneto oncologico, che ha ricevuto un secondo diniego al suicidio assistito. Vorrei morire a casa mia. È una questione di dignità. Ogni sera spero avvenga nel sonno. Roberto ha 67 anni, paziente veneto, affetto da un tumore cerebrale diagnosticato nel 2006, ha deciso di rendere nota la sua condizione, a uscire dall'anonimato per chiedere di poter essere aiutato a morire in Italia, a casa sua. Lo fa con questo video e con questa lettera che è arrivata anche a Mirella. Ho un tumore al cervello incurabile che si propaga sempre più velocemente. Da un momento all'altro potrebbe provocare un ictus. Mi chiamo Roberto e vorrei porre fine ai miei giorni prima che diventino impossibili a viversi. All'improvviso potrei perdere la vista, la parola, la capacità di muovere le braccia, le gambe. Purtroppo non c'è possibilità di cura. Ogni sera spero di morire nel sonno. La mattina faccio fatica ad alzarmi dal letto. Per questo ho chiesto di essere aiutato a morire come previsto dalla Corte Costituzionale. In Svizzera sono pronti ad aiutarmi, ma preferirei morire a casa mia. Credo che una prognosi infausta come la mia deve essere un requisito sufficiente per avere l'aiuto del mio sistema sanitario. È una questione di dignità. Roberto è affetto da un glioma diffuso, una forma aggressiva di tumore cerebrale che negli ultimi anni ha comportato crisi epilettiche quotidiane, difficoltà motorie e un progressivo deterioramento cognitivo. Dottor Giacomazzi, lei è un medico, stiamo parlando del fine vita, stiamo parlando di malattie terribili, di dolori lacinanti, però la politica si sta girando da un'altra parte. Io all'inizio ho aperto con queste parole, ma di chi è il mio corpo? Di chi è la mia vita? È mia o qualcuno si è impossessato del mio corpo e della mia vita e io non posso decidere quando farla finita? Cosa dice dottor Giacomazzi, e la ringrazio anche per le parole che dirà. Buongiorno a tutti, buongiorno a lei soprattutto, signor Tuzzato. Non è il mio argomento preferito, anche perché mi trovo in imbarazzo a parlare di queste cose e forzatamente prendo delle decisioni che sono necessarie, anche se sono decisioni assolutamente difficili, nel senso che ogni situazione è diversa e c'è nella politica una sovrapposizione religiosa che non dovrebbe esserci, insomma. La Corte Costituzionale permette questi trattamenti, molta della politica. Anche l'ex governatore Zaia era fautore di questa legge, soltanto che c'è qualcuno che la blocca, e la blocca perché forse non si rende conto delle situazioni che la gente vive, insomma. Questa persona di cui lei mi parla, di cui conosco un po' la storia, non ha delle caratteristiche legali per cui può accedere a questo trattamento del Sistema Sanitario Nazionale. Ma è una persona assolutamente che è progressivamente verso il fine vita con disagi sempre più gravi. Tra l'altro era una persona che aveva un'attività molto bella, molto importante, e il fatto di trovarsi in questa situazione probabilmente aggravia molto di più la sua sensazione di malessere.
Però poi dopo, sa, quando c'è il dolore, questo sovrasta tutte le leggi, cioè il dolore è incoercibile. C'è una cosa è se ti manca un braccio, una cosa se non riesci a camminare, ma quando tu notte e giorno hai dolore, insomma questo dovrebbe superare ogni resistenza di tipo culturale e religioso. Purtroppo non è così. C'è una parte della politica che non capisce o non si immedesima in queste cose. Io sono assolutamente sconcertato. Le ripeto, non è una decisione facile, no? Perché questa persona è lucida, questa persona parla, questa persona chiacchiera, questa persona può giocare a scacchi con me, può leggere il giornale, per cui interrompere questo processo di vita è sicuramente una cosa non facile da decidere, però ognuno è padrone della propria vita, bisogna ricordarselo di questo. E se non danneggi nessuno, anzi, se non danneggi nessuno, ripeto, a te deve essere permesso assolutamente di fare quello che è giusto fare in una situazione in cui c'è il dolore. Grazie veramente, dottor Giacomazzi, sapevo che avrei avuto delle parole confortanti, anche se lei è in forte difficoltà, come l'ha detto, perché non è facile in Italia decidere se uno deve vivere o morire. Questa è la verità. Però il buon senso, come dice lei, quando ci sono dolori atroci, dolori insopportabili, e qualcuno dovrà avere il diritto di dire anche basta, penso io. Sentiamo Adriana da Jesolo. Vai Adriana. Buongiorno Mirella. Buongiorno. Buongiorno anche ai suoi ospiti. Volevo dire una cosa di emigrazione. Lei lo sa perché ho chiamato anche tante volte, che sono emigrata da Croazia 91, quella famosa guerra che è stata. Adesso migrazione è sempre stata e sarà sempre, però ci sono istituzioni, io sono stata a Croce Rossa italiana, che ringrazio per tutta la vita, non dimentico mai. Sono stata dentro dove dopo tempo abbiamo ricevuto anche permesso di soggiorno a 3 mesi. Certo, può darsi che loro vengano senza documenti, ma almeno qualcosa hanno nelle mani, possono lavorare, perché gente viene proprio qui di salvarsi, di lavorare, di trovare lavoro. Certo che così non va bene per le strade e tutto quello che succede, e uccidano e maltrattavano le gente, non va bene. Allora, almeno così lo sanno dove sono, non come di dare a quella Somaor che non va niente, non guarda solo i suoi interessi. Non è giusto. È un'altra cosa che volevo dire. Mirella, nessuno di noi ha fatto domanda dove nascere e con quale suoi genitori e quale terra deve finire. Io sono venuta qua in Italia e ringrazio per tutta la vita italiani, mi sono trovata e lavoro, ho trovato casa e loro devono fare così. Se tu hai lavoro trovi anche casa, trovi persone gentili che ti danno una mano. Non credere, con tutti gli appartamenti sfitti che abbiamo, cara Adriana, mica semplice quello che dici. Grazie Adriana, sei stata molto chiara. Io volevo chiedere al nostro scrittore, a Becik, che ha portato questo aereo in miniatura. Cosa ha portato? Vedo un piccolo aereo. Cos'è, Becik, questo aereo? Mi permette di riservare al dottor Giacomazzi tutto il nostro apprezzamento per le parole, che veramente da brividi, perché poi noi abbiamo, noi che non siamo laureati in medicina, viviamo questo a pelle, ma quando chi è tecnico nel campo afferma con la forza che abbiamo sentito questa possibilità, meriterebbe che avesse veramente un seguito, perché sono proprio i medici i primi
a autorevolmente sostenere questa opportunità. Quindi personalmente mi sento di ringraziarlo per quello che ho sentito. Per quanto riguarda, questo è un modellino. Lo facciamo vedere, me lo passa così lo faccio vedere io. Siamo passati da un argomento drammatico, per fortuna la vita ci dà anche dei momenti di... Eccolo qua, guardate il modellino, prego. Ecco, questo non è un gioco, tutta questa cosa, ma lei ha in mano in questo momento il primo aereo di linea che ha volato in Italia. Pensate, guardatelo. E questo è qui orgoglio nazionale ad opera e grazie a un giovanissimo ingegnere, 24enne, perché si è laureato molto velocemente e anticipatamente rispetto al piano di studi, è andato a fare, oggi si direbbe uno stage, 100 anni fa, dalla casa produttrice di questo aereo, e da subito si è capito che questo ragazzo aveva una marcia in più rispetto agli ingegneri che lavoravano alla Junkers in Germania. E questo ragazzo ha coltivato un sogno, che è un sogno sì imprenditoriale, ma prima di tutto è il sogno di un ragazzo che, è vero, aveva dei mezzi, ma questo non è un elemento, come dire, che va a sminuire quello che ha fatto, perché oggi noi abbiamo tanti figli di imprenditori che hanno dei mezzi. Insomma, qualche volta, diciamo, per usare un eufemismo, non è proprio che il seguito sia così brillante. Questo ragazzo farà un sogno da ingegnere, e quindi mettendoci insieme al cuore anche la tecnica e lo studio approfondito. Lui sarà laureato a Napoli alla famosissima facoltà Federico II, e qui apro e chiudo una parentesi. Noi quando parliamo del Sud spesse volte banalizziamo. Io sono di padre istriano ma di madre napoletana, quindi io ho accumulato nella mia vita una serie di gaffe incredibili, perché andando col cognome Becic, istriano, tutti parlavano malissimo dei meridionali. Io aspettavo dopo un po', dicevo mia madre è napoletana, allora si c'era di marcia indietro, bellissimo. Questo ragazzo si laurea a questa facoltà, che era un'eccellenza, pensate, 100 anni fa, e ancora oggi la Federico II è una delle migliori facoltà in Europa in ingegneria aeronautica, dove conoscerà l'ingegner Junkers, che è quel signore che produceva quegli aerei, il quale capisce il valore di questo ragazzo e gli dice: dai l'ultimo esame, poi vieni a lavorare da me. Ecco perché dico che è una storia moderna. Ecco, vieni a lavorare da me, che la vedo veramente quello che sai fare. E Bernardini, la politica non dovrebbe iniziare a dire vieni a lavorare da me, visto che voi avete anche tanti imprenditori, De Bernardini, che vi seguono. Lei ha fatto parte di questo partito da una vita, e voi avevate iniziato proprio con i giovani, se mi ricordo. Siete stati uno dei primi partiti a inserire molti giovani dentro questo movimento. Mi sembra che avevate anche delle risposte molto importanti, li abbiamo visto i governatori più giovani, li avete avuti voi, prima Zaia e poi adesso questo Alberto Stefani, che piace anche molto, devo dire, gli ospiti che non sono di sicuro della Lega, eppure apprezzano come si è posto questo ragazzo, con la delicatezza anche nel parlare di sociale, di coinvolgere come primo punto. E mi ricordo che avevo degli ospiti quel giorno, che avevo proprio qui in presenza Alberto Stefani, che un ospite ha detto: io ho sentito questo giovane parlare, ero al televisore una sera e ho detto: ma questo viene dalla Luna, chi è questo ragazzo? Si era incuriosito dalle parole che non avevo mai sentito da altri. Allora vuol dire che forse anche voi potete dare un know-how, un qualcosa in più, per riuscire a capire l'importanza dei giovani e soprattutto aprire le menti, non chiudersi, aprire le menti, iniziare a capire chi c'è nel nostro territorio, chi vuole lavorare, chi vuole integrarsi, chi invece vuole delinquere, cominciare a scremare, cominciare a superare la burocrazia che la mettono davanti per non risolvere i problemi, non perché non si possa togliere, ma per non risolvere i problemi. Prego De Bernardini. Ma Mirella, quello che ha detto il tuo ospite istriano napoletano va un po' portato anche dentro il nostro partito, che è un partito un po' controverso, è stato molto più controverso in passato che non ora. Io ci sono dentro da 33 anni e ho vissuto da ragazzo in poi l'attività di questo partito.
è molto difficile toccare temi che siano condivisi da tutti nel partito, e il ragionamento che faceva il dottor Giacobazzi prima è uno di questi. Ci sono argomenti trasversali e argomenti dove non bisogna sicuramente generalizzare. Come non dobbiamo generalizzare per il Sud Italia, facendo riferimento magari alle grandi menti che escono da università importantissime quali la Federico II, non bisogna nemmeno pensare che i leghisti sono tutti uguali e la pensano allo stesso modo, nel senso che lo stiamo dimostrando con Alberto Stefani, l'abbiamo dimostrato con Luca Zaia, nel partito abbiamo persone che magari si riesce anche a fare dei ragionamenti un po' più approfonditi su temi anche difficili. Io credo che però ci siano degli argomenti in cui nel nostro partito e in generale nell'attuale centrodestra ci accomunano, e quello dell'emigrazione che tu hai toccato prima in maniera importante è uno di questi. Senza dimenticare, ripeto, le nostre origini, senza dimenticare che siamo stati quelli che dal Veneto sono partiti per andare in Brasile, dove gli avevano promesso terreni bellissimi, possibilità lavorative infinite. Poi quando sono arrivati lì i nostri nonni, i nostri bisnonni, trisnonni, alla fine dell'Ottocento, primi del Novecento, si sono trovati invece a essere stati mandati nel bosco e nella giungla. Questo è la prima cosa che hanno fatto loro, rendersi conto che il mondo che li ospitava era un mondo sicuramente difficile, perlomeno a livello iniziale. Si sono tirati sulle maniche, hanno cominciato ad abbattere alberi, a sradicare radici e a dissodare il terreno come facevano i vecchi roncatori nel Medioevo. Questo hanno fatto, e questo secondo me è una delle cose che l'immigrato deve rendersi conto, deve partire da zero, da quello che la società in cui viene ospitato gli offre. È impossibile trovare il lavoro migliore, trovare l'attività che tu tanto sogni, perché magari la società non te la può offrire. Ma io credo che ci siano margini per chi ha voglia di lavorare, di trovare lavoro e di vivere nel nostro paese molto bene. Grazie De Bernardini, veramente grazie per queste parole che mi confortano, perché io questi ragazzi, questi che non lavorano, quelli che abbiamo visto, li porterò proprio negli orti sociali, li farò lavorare la terra, anzi vorrei dirvi che forse lavorano la terra, e io mi ricordo quel ragazzo che ha preso un pugno di terra, l'ha annusata e mi ha detto: Mirella, questa terra non va bene per quello che stai seminando, devi fare qualcos'altro. Solo annusando la terra lui aveva capito che terreno io avevo, perciò diamo la possibilità di esprimere. Bernardini dica anche al suo partito, a Stefani, di aiutarmi in questo percorso che sto facendo. Ho trovato questo imprenditore ieri che mi ha chiamato, che vuole pagare, ecco, questo albergo al momento per pulirli, per lavarli, per darle, ecco, una sistemazione, almeno finché qualcuno non busserà e troverà delle soluzioni, perché ha detto è impossibile mandare questi ragazzi a lavorare perché lavorano in quelle condizioni. Mi vergogno, perciò io quel che posso fare al momento è quello di aiutare Mirella. Voglio rimanere anonimo perché ho paura di ritorsione, ma l'ha confermato anche il nostro scrittore qui, che ringrazio, Giampaolo Becic, che è vero così. Ecco, c'è la paura di mettersi in mostra, perché c'è sempre qualcuno che veramente vede la cosa dall'altra fascia. Abbiamo sentito anche la telefonata di prima che è arrivata. Ecco, non condivido questo, però paga lui, io devo fare quello che dice lui, però dare la dignità almeno finché qualcuno non busserà a questa porta e dirà loro venite che troviamo una soluzione. Questo lo deve fare, caro Cavalier, il mondo del volontariato al momento, in attesa che la politica si decida, visto che siamo in tanti, ognuno col proprio ruolo. Perciò ti prego di cercare di fare squadra e aiutarmi, aiutare anche questo imprenditore che prima di tutto ha detto almeno, ecco, diamo per 2 o 3 giorni un qualcosa che riescano almeno a pulirsi, a lavarsi e andare al lavoro dignitosamente, e gli altri verranno a lavorare i campi. Abbiamo Antonio da Padova, vai Antonio. Buongiorno Mirella, buongiorno anche agli ospiti. Beh, io
Io non so in che mondo viviamo adesso, ma certo che negli anni 70 la vita era più semplice, non era complicata come adesso. Io mi ricordo che smisi di andare nelle scuole medie e andai a lavorare. Allora c'era la possibilità anche a 16 anni di andare a lavorare, perché uno quando ha finito la terza media, se non ha voglia di lavorare, di studiare, va a lavorare. E le aziende erano ben contenti di prenderti, perché comunque tu a 16-17 anni avevi tutto il tempo di imparare un mestiere e di diventare operaio specializzato, che addirittura io a 19 anni ero già operaio specializzato, addirittura per fare ingranaggi, Mirella, non per fare, facevo ingranaggi a 19 anni. E questo qui era la vita degli anni 70-80. Mirella, mi ricordo cosa è successo. È successo che i giovani andavano a lavorare, c'erano i professori che si lamentavano perché non c'erano i giovani che andavano a scuola. Cosa ha fatto il governo? Per agevolare i laureati fece l'obbligo che i ragazzi non potevano andare a lavorare prima dei 16, cioè praticamente dovevano studiare. Ed ecco il caos che praticamente tutti studiano. Ma chi è che va a lavorare adesso? Ma io e Mirella prendo il pullman per andare, non so, a fare i miei giri, vedo ragazzi di 17, 18, 19 anni ancora che vanno a scuola, tutti vanno a scuola. Ma io alla loro età ero già operaio specializzato, ma la capacità di un giovane imparare un mestiere era molto facile, perché praticamente io non avevo in mente andare a donne, andare qui a 16 anni. L'unica cosa che facevo era il lavoro. Per quale motivo? Che hanno messo la legge che prima dei 18 anni, 16 anni non puoi andare a lavorare, e praticamente adesso succede che nessuno lavora, tutti quanti studiano. E cosa succede? Chi è che fa i lavori? Chi è che fa l'idraulico, il falegname, il calzolaio, il fabbro? Chi è che li fa quelle robe lì? Se tutti quanti vanno a scuola, a superiori e all'università. È questo qui che non riesco a capire. Il corpo umano ha bisogno della bocca, del cervello e delle braccia. Purtroppo hanno tolto via nel nostro corpo umano le braccia, le gambe, solo il cervello ci è rimasto. Buongiorno e grazie. Grazie Antonio. Guarda Antonio, però non è mica proprio così, perché le scuole professionali stanno superando i licei tradizionali. Allora forse Antonio, se ascoltiamo questi giovani, invece di dire che non hanno manualità, che sono seduti sul divano, forse dobbiamo intrigarli in maniera diversa. L'ha detto anche Becic prima, magari facendogli fare dei corsi anche a quelli sopra le righe nelle ambulanze. Ecco, loro sono molto bravi, ad esempio la Croce Rossa, e io lo dico da tanto, ma mi ha dato anche ragione la Presidente della Croce Rossa di Treviso. La Croce Rossa non deve più fare i banchi alimentari e consegnare la spesa, deve fare la professione, deve insegnare la professione, deve fare questo la Croce Rossa adesso. Abbiamo già chi si occupa di questo, siccome sono anche bravi e sono gli unici che hanno giovani, perché li hanno intrigati, perché li rendono veramente partecipi di quello che fanno. Ecco, basta che la politica si accorga. Per fortuna che la Meloni, la Premier, ha detto preparatevi perché avrete un percorso molto lungo, e si è rivolta proprio alla Croce Rossa, non a caso. Si vede che c'è qualcosa che non ci dicono ma che lei sente, perciò dobbiamo anche preparare questi ragazzi. Però adesso io andrei a vedere, visto che abbiamo parlato di fragili, di giovani, andiamo a vedere questo dramma di questi bambini mutilati a Gaza, e io sono orgogliosa invece di essere italiana perché questi bambini sono arrivati anche qui da noi e li stiamo curando. Andiamo a vedere. Ero a casa quando è iniziato il bombardamento e stavo giocando con i miei fratelli. Mio padre era fuori a preparare il fuoco perché mia madre ci voleva cucinare la pasta.
All'improvviso la casa accanto alla nostra è stata bombardata e un pezzo di metallo mi è caduto addosso, tagliandomi il braccio. Mio padre ha fermato un'auto e mi ha portato in ospedale. Sulla strada per l'ospedale c'è stato un altro bombardamento e lì ho perso una gamba. Vorrei riavere il mio braccio, la mia mano e la mia gamba per giocare ancora con i miei amici. Stavo dando da mangiare alle mie anatre e all'improvviso è stata bombardata una casa di fronte alla nostra. Sono svenuto. Quando mi sono svegliato non avevo più la mia gamba. Come andrò a scuola? Come correrò? Come giocherò con i miei amici? Mi vergogno. Andiamo a vedere anche i 3 bambini mutilati al Bambino Gesù. Li abbiamo trovati molto provati dal viaggio, perché ovviamente le condizioni cliniche, per quanto stabili, comunque li hanno molto provati. Il viaggio è un viaggio lungo, hanno volato per 6 ore più il trasferimento prima e dopo, quindi indubbiamente molto affaticati sul piano anche emotivo, insomma, al di là del discorso legato strettamente alla clinica. Quelli di questa notte sono 3 bambini, 2 maschi e una femmina, accompagnati dai genitori. Sono arrivati qui in ospedale accompagnati dai genitori, come abbiamo fatto nelle altre missioni. Ormai siamo arrivati a 20 bambini accolti dall'inizio del conflitto, accogliamo tutto il nucleo familiare qui in ospedale. Hanno un problema neurologico legato a una ferita provocata dal conflitto. Il bambino che è andato in chirurgia generale invece ha una gamba amputata, anche questa purtroppo esito di una ferita di guerra, mentre la bambina che è andata in pediatria generale ha uno stato di malnutrizione grave. Le patologie che hanno li mettono già nelle condizioni di essere molto affaticati, perché sono condizioni comunque molto serie da un punto di vista clinico da gestire, quindi la priorità in questo caso ce l'ha il quadro clinico con cui arriva. Se parliamo di degenza in termini di permanenza in ambito ospedaliero, il tempo della stabilizzazione clinica, poi ovviamente la presa in carico rimane, perché anche se indirizzati in un alloggio, poi comunque l'ospedale da un punto di vista sanitario li continua a seguire attraverso il day hospital, attraverso gli ambulatori e i servizi che sono necessari. Allora io ringrazio il dottor Angelo Giacomazzi per avermi mandato questi video, ne aveva mandato altri ma purtroppo non posso farli vedere, soprattutto perché lui è molto attivo in questo, lui sta veramente cercando di aiutare queste creature. Questi sono i diversi che voi non volete vedere, sono figli di diversi che voi, non tutti, ma fate fatica ad accettare, che avete paura magari di questi genitori, di questi fratelli. Dottor Giacomazzi, ma culturalmente ci siamo? Ecco, io vedo il mondo del volontariato, il mondo della sanità molto vicino, molto preparato, molto attento, e devo dire anche una certa politica, che se sono arrivati che ci vuole anche l'aiuto politico, perché non è che arrivino facilmente. Ecco, cosa direbbe a un politico che se la sta ascoltando, è un politico, come ha detto, da 33 anni che milita nella Lega, un partito importante che ha il governo, cosa chiederebbe, dottor Giacomazzi, ad Andrea De Bernardini? Ma io faccio parte di una rete che si chiama Sanitari per Gaza, nella sezione Sanitari per Gaza Veneto, che ha avuto un'esperienza con questi bambini amputati, ne ha portato uno a Padova, è stato rioperato perché le situazioni del moncone erano assolutamente ingestibili, non era possibile posizionare una protesi, quindi portato in chirurgia plastica, sistemato il moncone, rieducata la bimba che era a 9 anni analfabeta, in una situazione difficile di accoglienza, perché adesso ci sono tante case che si sono aperte, tanto il comune si è svegliato, ma al tempo noi cristiani abbiamo accolto una bambina musulmana e abbiamo potuto sistemare la sua famiglia e la bambina in una comunità buddista. Quindi c'è una situazione molto molto cambiata, per fortuna, ma una situazione molto difficile. Perché è difficile? Perché
sono 40.000 gli amputati a Gaza e 20.000, 18.000 sono bambini. Allora, a parte il fatto che continuano ad aumentare perché i bambini sono obiettivi dei cecchini, perché i cecchini hanno come la guerra del Gaza ha come obiettivo il sanitaricidio, il giornalicidio e soprattutto l'impedire che la gente che diventino terroristi questi bambini, quindi gli sparano sulle ginocchia, sui testicoli e sulla testa e quindi continuano a aumentare. Vabbè, questo è un altro apro e chiuso parentesi. Adesso noi ci troviamo in questa situazione e abbiamo delle scelte da fare. Facciamo venire questi bambini qua, li facciamo seguire e operare qui. Guardi, il Bambino Gesù è un ospedale straordinario, segue solo bambini, ha un sacco di risorse private e pubbliche. Cioè, in 3 anni ha accolto 20 bambini, cioè, non è questo forse il sistema. Allora Sanitari per Gaza Veneto ha un altro progetto, ha il progetto di creare un percorso di formazione a Gaza per questi bimbi amputati. Questo sistema non è così complicato dal punto di vista realizzativo tecnico, è complicato dal punto di vista burocratico, nel senso che c'è già un'associazione di genitori con bimbi amputati che ha fatto grandi progressi tecnici e grazie a una stampante 3D riesce a confezionare, avendo delle misure, delle protesi per bimbi. Allora c'è da considerare che tu non puoi mettere una protesi straordinaria a un bimbo che cresce 5 centimetri l'anno e quindi devi cambiarla ogni anno. Quindi è una situazione in divenire che va gestita in loco, cioè vanno create delle strutture a Gaza che permettono questa creazione di protesi lì, direttamente lì. E questo è il nostro obiettivo e questo per cui noi, per esempio, mi permetta di lanciare questa cosa, stiamo raccogliendo fondi, come abbiamo fatto un congresso di 6 giorni con 500 persone a Padova. Faremo a Campo San Piero un concerto grazie all'Accademia Filarmonica di Campo San Piero il 19 maggio, al quale tutti quelli che sentono sono invitati, per raccogliere fondi per realizzare questo progetto. Questo progetto ha degli impedimenti perché? Perché se noi sappiamo che Medici Senza Frontiere ha fatto 800.000 prestazioni, ha fatto 40.000 interventi, ha riaperto 6 ospedali da campo, per la necessità che c'era a Gaza ed è stato invitato a smettere di lavorare da parte degli israeliani e nessuno fa niente per questa cosa. Vuol dire che la situazione è difficile da gestire, Se un operatore di Medici Senza Frontiere, che tra l'altro rischiano la vita, ne sono morti molti, sono stati sparati addirittura mentre aspettavano l'autobus, si spara ai sanitari perché i gazawi non devono essere curati, ci sono medici che sono stati sparati mentre lavoravano dalle finestre, da giù li sparano e questo cade nella corsia, quindi c'è una situazione da gestire anche culturalmente, come dice lei, dall'esterno. Allora le faccio un esempio, visto che lei mi coinvolge nel coinvolgere una persona molto sensibile come il suo ospite. Allora, noi abbiamo avuto la segnalazione da parte del Cairo di una bambina operata al cuore in modo inadeguato che potrebbe essere operata soltanto o a Chicago o qui a Padova per una cardiochirurgia specialistica. Questa bimba probabilmente potrebbe anche mantenersi oppure essere mantenuta da una situazione favorevole che il padre ha gestito. E noi abbiamo fatto una richiesta ai responsabili della regione, che dessero una risposta. Allora la risposta è molto semplice, nel senso che il Sistema Sanitario Nazionale accoglie immediatamente dei bimbi che hanno bisogno, Cioè tu vai in pronto soccorso e non c'è problema. Il problema potrebbe essere, come noi abbiamo avuto, nell'accogliere e mantenere per 1 mese, 2 mesi, 3 mesi i parenti, ma in questo caso qua, per mandare via questa bimba che deve subire un intervento importante, salvavita, costoso,
chi la fa rilasciare, cioè l'ambasciata italiana, vuole una garanzia di 20.000 euro per farla partire. Allora, siccome queste cose sono solo garanzie, ma non serviranno questi denari, perché il sistema sanitario nazionale è già pronta per accogliere, il cardiochirurgo di Padova ha già valutato la situazione ed è pronto ad accoglierla. E allora quando noi chiediamo questa semplice garanzia da parte della politica, e io ho mandato lettere tramite la politica, l'ho mandate alla politica, l'ho mandate al professor Gerosa, l'ho mandate al dottor Stefani, governatore, e ha passato un mese e non abbiamo avuto ma neanche, non un diniego, neanche la considerazione. E allora io capisco che ci sono tante cose importanti, però io credo che ci metti un minuto a fare una firma e a leggere una carta. E quindi quando si parla di considerazione, di coinvolgimento, io penso che ci vuole, oltre alla burocrazia, oltre al tempo, eccetera, insomma ci vuole anche mettere un po' di anima su queste cose, perché questa è una bambina di 9 anni che rischia di morire per una questione burocratica, assolutamente burocratica. Sentiamo come risponde Andrea De Bernardini, dottor Giacomazzi. Scusi, ma devo correre perché il tempo è tiranno, purtroppo sembra tanto, ma come vedete, allora Andrea De Bernardini cosa risponde al dottor Giacomazzi? Si può cercare di salvare questa bambina, di superare questa burocrazia, di superare questa garanzia? Cosa dice? Si può cercare di capire come mai... Mirella, tu sai che di lavoro io gestisco un museo della guerra, quindi la guerra è un tema che conosco purtroppo bene per quanto riguarda la prima guerra mondiale, guerra molto diversa fra l'altro da quella... Era ancora una guerra bene o male cavalleresca, spesso e volentieri si sono toccati anche i civili, ma non sicuramente in questa misura. Ma al dottore posso dire che io mi rendo disponibile, se tu gli giri il mio numero, certo, a spingere con Alberto Stefani questa sua proposta per questa bambina. Io se tu lo metti in contatto con me, a me farebbe anche piacere fare qualcosa, poi senza garantire nulla. Il Presidente è strapreso. I primi mesi di un incarico così importante sono devastanti anche per lui. Io sono stato sindaco e nel mio piccolo l'ho vissuta, i primi mesi sono i peggiori, però io penso che se il messaggio arriva anche da una persona a cui Stefani è un po' più vicino, magari, non so, viene preso in considerazione. Quindi mi rendo disponibile. De Bernardini, io veramente ringrazio. Sapevo, non l'ho invitato a caso, perché è uno di quei politici che prima di tutto ci mette la faccia, ha il coraggio di dire se si può fare o non si può fare, non ha fatto mai promesse, l'ha spiegato anche adesso, io cerco, non so, ma lo faccio. E sono sicura che lo farà. Il problema è De Bernardini, che purtroppo io mi ritrovo a combattere un'arroganza incredibile da parte di una certa politica, non tutta, per l'amor di Dio, non voglio mica sparare nel mucchio, quando si tratta di parlare di fragilità, di parlare di ultimi. Tanto è vero che io ero inorridita vedendo queste immagini di questi poveri ragazzi buttati là come fossero sacchi a perdere. E grazie a questa trasmissione devo dire che sono arrivata al cuore di qualcuno, ed è questo imprenditore che ha deciso di aiutare per quello che può, naturalmente, però il famoso sasso che si lancia. Poi spero che qualcun altro, assieme anche all'amico Cavallincio, troviamo la sistemazione. Perché vede, De Bernardini, lei ha detto una cosa importante: ci sono i cecchini, ma li abbiamo visti, ne abbiamo avuto anche noi qua nel nostro territorio, non se ne parla, ma che pagavano per andare a sparare nella guerra, che avevano 2 passi, sto parlando della città di Trieste, l'avete letto, no? Che pagavano per andare a colpire i bambini, per andare a colpire queste persone. E naturalmente passa tutto sotto silenzio, se ne è parlato pochissimo,
però li abbiamo anche noi qui, queste persone che ha spiegato molto bene il dottor Giacomazzi, che si divertono e che cercano veramente di colpire. Allora mentre abbiamo una sanità che cerca di guarire, di aiutare, di far sopravvivere sempre di più in maniera veramente anche ottima, abbiamo le protesi, abbiamo il dottor Giovinazzo, ho conosciuto anche il nostro Fulvio Marotto che fa delle protesi meravigliosi, che potrebbe essere di aiuto, non vuole neanche soldi, poveretto, lui fa tutto gratis, ecco, è l'unico al mondo che ha la patente di moto senza le 2 gambe, senza 2 mani, perciò pensate, però ho buttato là anche questo genio perché non interessa a nessuno. Il problema è che devi andare nel grande business in Italia per avere visibilità. Se fai parte di grosse squadre, dottor Giovinazzi, lei non dica che non ho ragione. Ecco, se fai parte di grossi giri riesci a entrare, se no puoi essere il più bravo, il più colto, il più preparato, chi se ne frega di te, questa è la verità. Allora, dottor Giovinazzo, cosa vuole dire in risposta a quello che ha detto il dottor De Bernardini? Le girerò il numero di Andrea De Bernardini, naturalmente. Dottor Giovinazzo, sto aspettando che mi risponda. Non mi sente? Allora andiamo dallo scrittore che soprattutto ha un altro libro che vorrei vedere perché è un libro che veramente fa riflettere, anche il titolo soprattutto che a Mirella sta molto a cuore, che è Donne all'avventura nel lavoro. Ecco, queste donne che ancora nel 2026 fanno fatica a capire chi sono, perché gli stipendi sono ancora diversi, lavoro bisogna vedere che lavoro, tanti impegni familiari. Ecco qua il titolo del libro, prego Becic. Allora, un ultimo messaggio al dottor Giacobazzi che conosco in questo momento e che veramente mi ha folgorato e che si ritenga invitato a un nostro Rotary prossimamente, perché veramente quello che io ho sentito in pochi minuti è straordinario, veramente grazie. E mentre al nostro esponente della Lega De Bernardini dico che nella sua veste di responsabile di un museo importante come quello che ho letto nella sovraimpressione, propongo una continuità di storia tra quella che lui rappresenta al museo e questa storia che è di poco successiva alla Prima Guerra Mondiale, altrettanto bella. Vengo alla sua domanda. Io scrissi questo libro perché non ho mai avuto purtroppo molto tempo con la vita che facevo, 15 anni fa, spinto da una psicologa del lavoro molto importante che oggi vive a Londra, la quale mi sottolineava in continuo, io ero appunto all'interno di una multinazionale dove sostenevo più volte incontri sulle relazioni esterne e le rapporti con le risorse umane naturalmente, e lei mi sottolineava l'importanza di occuparsi per la prima volta delle donne manager, perché si parlava tanto della donna al lavoro, ma sulla donna manager in particolare, nello specifico, c'era stato scritto molto poco. Perché? Perché non esisteva un'esperienza. Lei mi aprì gli occhi sul fatto che lei, da un punto di vista, perché si era specializzata in psicologia del lavoro e io lavorando con tantissime colleghe dirigenti, avremmo potuto mettere insieme, attraverso una selezione, delle storie di donne italiane, magari impegnate all'estero, per capire che vita facevano e come fossero partite per la loro esperienza professionale. Qui abbiamo fatto una scelta, abbiamo descritto 36 donne e abbiamo in sintesi estrema raccontato la loro vita, che è un'avventura, per questo l'abbiamo chiamato Donne all'avventura nel lavoro, ma non era un libro femminista. Una cosa completamente diversa, anche se all'inizio le femministe hanno molto acclamato questo libro, in realtà poi si sono rese conto che c'era poco da acclamare, perché noi evidenziavamo tutti i problemi ma anche i limiti di altre donne che esercitavano dei soprusi al maschile all'interno delle organizzazioni. Addirittura abbiamo descritto un'azienda tutta al femminile, importante azienda, tutta al femminile, perché è il settore della moda, quindi tendenzialmente così era, dove avvenivano delle cose orribili, dove queste donne però, e quindi erano tutte storie positive, uscivano vive e uscivano vincenti da situazioni assolutamente incredibili. Tant'è che questa psicologa mi disse: queste storie sono talmente incredibili che se non le raccontiamo noi, chi le racconterà mai? Naturalmente non abbiamo mai fatto i nomi,
né delle aziende né delle persone, le abbiamo chiamate con un nome di fantasia, ma sono tutte storie vere. Una di queste storie l'abbiamo messa a metà perché abbiamo molto discusso su questo e purtroppo non era una conoscenza della mia collega ma mia, è arrivata a suicidarsi. E quindi in mezzo a 35 storie che finiscono bene, una, perché il mondo reale è un'altra cosa, abbiamo raccontato quello che è successo veramente e abbiamo descritto tutte le fasi del deterioramento psicologico di questa persona che è stato totalmente ignorato. Questo libro ha avuto un grandissimo successo perché naturalmente... Vediamo la copertina per cortesia, grazie, eccolo qua. È stato un libro molto fortunato sia perché la mia collega all'epoca aveva avuto un momento di notorietà televisiva perché c'era un programma che si chiamava Donne all'avventura e quindi lei era un personaggio e quindi abbiamo utilizzato questa sua notorietà e devo dire che è stato un viaggio di questo libro stupendo all'interno del mondo delle organizzazioni, delle risorse umane. Molte società delle risorse umane ci hanno chiesto di incontrarci ed è stato forse la prima volta e l'ultima rimasta in cui le donne hanno raccontato tutto al femminile il mondo di un dirigente. Concludo nel dirle che una famosa giornalista televisiva ci ha invitato a un dibattito nazionale, dopodiché ha concluso con una frase molto laconica, ma secondo me, io me la ricorderò per sempre, disse: secondo me questo libro non invecchierà mai, purtroppo. Purtroppo. Aveva ragione. Vede, io poco tempo fa sono stata invitata a una serata della FIDAPA, la serata delle candele. Io non vado mai da nessuna parte, però era un'amica che mi invitava, non posso sempre dire di no, anche perché è un'amica che mi aiuta spesso anche col banco alimentare. E cosa mi sono trovata? Mi sono trovata su un'associazione a livello internazionale che io non conoscevo, formata da tutte donne imprenditrici. Ma che imprenditrici? Con dei vissuti molto importanti. Donne che hanno perso il marito molto giovani, si sono rimboccate le maniche e hanno portato avanti l'azienda. Donne giovanissime che hanno creato il famoso know-how, queste start-up importantissime. Io sono rimasta incredula, ho detto, io non vi ho mica mai sentito. Ma come me anche tante altre donne, dopo io ho detto, ma tu conoscevi? No. Allora, risorse umane. Chi è che fa le risorse umane come politica in Italia, che capisce il valore? Perché io sarei anche stanca di dividere tra uomo e donna. Io parlerei di persone. Perché dobbiamo sempre distinguere se è il bravo l'uomo, se è brava la donna, o metterci in competizione? Tu sei bravo o brava, vai avanti, ti do l'opportunità di crescere. È un'organizzazione internazionale, c'erano donne che venivano dalla Germania, da altri paesi, bravissime, ma noi non conosciamo niente, noi non sappiamo mai niente. Allora questa comunicazione, si parlava prima di comunicazione per capire come fare, c'è qualcuno che non la fa. E sono le associazioni di categoria, mi scusi, allora mi domando, ma queste associazioni di categoria perché non danno visibilità a quello che è un valore aggiunto che abbiamo anche nel nostro paese, queste donne imprenditrici meravigliose, anche giovanissime, una è arrivata con la bambina e non sapeva chi lasciarla, se l'è portata dietro, perché è un problema anche per questa donna, questa bambina piccola e che tutti cercavamo, perché purtroppo la serata è andata avanti. Ecco, non c'è qualcosa che unisce l'informazione, che tu ci sei, hai piacere di... Vieni. Non c'è. Scusa, Cavaì, non c'è? Sto volontari insieme, dovrebbe occuparsi anche di questo, oltre anche di quello che fate già, per carità, io non voglio mica colpire, anche se tento di farlo per capire se qualcosa si muove di più. Però dobbiamo anche unire le forze, perché le abbiamo le forze. Quanto utili potrebbero essere al paese queste persone, non queste donne. Io sono stanca di queste divisioni. Sei bravo, brava, vai avanti.
E qua De Bernardini anche la politica deve dare una risposta, perché lo vediamo anche all'interno degli ospedali, nelle sale operatorie, il valore aggiunto, lo dicono i suoi colleghi, questo valore aggiunto che è anche la donna in sala operatoria, perché sono bravissime, dicono, ci stupiscono. Prego De Bernardini. Ma Mirella, io credo che la donna che ha voglia di esprimersi nel nostro paese ormai trovi anche il modo di farlo, perché insomma prendi la provincia di Belluno, sto pensando a 3 donne, Confindustria, Confagricoltura, Confartigianato, abbiamo 3 donne alla presidenza. Ormai penso che anche la questione delle famose quote rosa sia un po' un argomento un po' sorpassato da come la vedo io. Quindi non c'è nemmeno da discutere sulla capacità della donna. Io in comune ho sempre preferito avere dirigenti, parlo del segretario generale soprattutto, che fossero possibilmente donne, perché hanno secondo me una maggiore capacità degli uomini su molti degli argomenti che nei comuni vengono trattati, e anche con la gestione del personale. Quindi tutta l'apertura possibile per aiutare le donne per quanto nel mio piccolo posso fare, insomma. Lei conosceva questa associazione, Sindaco, la FIDAPA? No. Perfetto. Prima volta che la sento. Per fortuna che qualcuno qui la conosce, no? Perché veramente io sono rimasta incantata, perché hanno raccontato, a ogni donna è stata offerta questa candela, a ogni imprenditrice, e ha raccontato la sua storia. Allora, Beccic, lei invece conosce questa storia? No, conosco questa associazione. Sì. Beh sì, non è invisibile. La storia di questa associazione? Sì, adesso io non sono qui a fare la storia della FIDAPA, però è una delle associazioni con le quali noi ci interfacciavamo quando eravamo in azienda, sì, da tanto tempo. Sì, sì. Virtuosa sicuramente, valida. Virtuosa sicuramente, sì, avete sentito. Sì. Allora, dottor Giacomazzi, come ci saluto? Ormai è terminato il tempo, e poi le girerò il numero del dottor Beccic, naturalmente, e anche quello Ma se lei potesse già darmi le mail del signor sindaco, io me la trascrivo e gli mando già la documentazione velocissimamente. Allora, in onda no, ma subito dopo la trasmissione la giriamo subitissimo. Perfetto. Ah vabbè, che pensavo che me la potesse dettare il sindaco la sua mail. Subito dopo gliela giro tranquillamente. Vedete la sincerità. Va bene, grazie dell'invito, saluto tutti, è stato molto interessante come sempre, mi congratulo perché una televisione commerciale fa invece informazione di livello molto molto elevato e raffinato, e per cui questo grazie a lei e la saluto tanto. Grazie sviolinata stamattina, sto bene per tanti di quegli anni con questa sviolinata. Esatto. Grazie veramente, grazie dottor Giovinazzo. Allora, come chiudiamo, Cavallin? Io volevo partire dal titolo del libro. Sì, perché Il leone alato. Allora io un po'... Riguardiamo Il leone alato, anche questo libro, prego. Io un po' l'ho interpretato in questo senso, cioè il leone è la forza, il coraggio. Ecco, alato è il sogno, la speranza, il cammino, e questo lo si identifica maggiormente per quanto riguarda i giovani, ecco. Però noi abbiamo una società che è fatta da giovani e anziani, e quindi tutto il discorso sulla intergenerazionalità, che ha un'importanza enorme. Credo proprio perché da una parte ci sono i giovani, quindi con la fantasia, la forza, la speranza, dall'altra c'è appunto gli anziani, la storia, l'esperienza, però bisogna essere assieme, cioè assieme per costruire una società che sia solidale, che sia in cammino, perché noi dobbiamo avere questa capacità che non possiamo, rispetto anche a tante cose che sono emerse anche oggi eccetera,
che non può fermarsi in alcune considerazioni o in alcuni aspetti di criticità, ma deve avere questa capacità invece di costruire qualcosa di futuro e di, in qualche modo, che garantisca alle persone una possibilità di crescita e di realizzazione. Grazie veramente, grazie anche a Giancarlo Cavallin, presidente di Volontari Insieme. Molto importante questa associazione, sta cercando anche lui di unire le forze per cercare di aiutare, ecco, e di integrare e di trovare delle soluzioni a questo mondo del volontariato tanto bistrattato. E veramente io sono molto, molto preoccupata, lo dico tutte le mattine, perché veramente stanno cercando di segare quello che era il know-how anche in Italia, che è il mondo del volontariato, fatto principalmente da persone diversamente giovani, e questo non è ammissibile. Grazie, grazie ai miei ospiti, grazie tantissimo. Pubblicità. Vi presento un altro graditissimo ospite, che è l'avvocato Innocenzo D'Angelo. Parleremo della legge Cartabia, parleremo di queste condanne, parleremo di giovani e di meno giovani. Riprenderemo anche questo libro, Il leone alato, che parla proprio di giovani e di nonni. Allora, avvocato D'Angelo, cosa sta succedendo? Zone rosse, microcriminalità, piccoli delinquenti, etichetta subito, uno spaccia una bustina diventa uno spacciatore, uno ruba al supermercato una bottiglia diventa un ladro, e poi non abbiamo le strutture per recuperarli. Ci sono liste d'attesa lunghissime, e poi si vorrebbe anche capire come fare a recuperare, quali strumenti abbiamo. Io penso che uno strumento importante sarebbe il mondo del volontariato, quello che sa, perché abbiamo un volontariato anche molto professionale, c'è chi fa l'ascolto, l'accompagnamento. Il problema è che non riusciamo a metterci assieme, oppure qualcuno ci tiene diviso, e questi ragazzi che hanno perso il controllo per la droga, avete sentito anche ieri che quantità di droga girano anche qua nel nostro territorio, hanno il nemico dietro l'angolo, e a quell'età non è facile, perché hai voglia di tante cose. Chi non ha avuto 12, 13, 15 anni, che ti fa voglia di avere la scarpa, la maglia, il taglio di capelli? E che problema c'è? Se non hai soldi ti do la bustina, e da quella bustina nasce questo percorso terribile. Io ho avuto un ex tossico, che adesso è diventato anche, ha aperto un'associazione meravigliosa, che è anche un medico, che ha detto che ci sono ragazzi che a 18 anni girano col pannolone e non sono neppure più recuperabili, perché la droga ha bevuto loro il cervello. Allora, secondo lei, avvocato D'Angelo, la politica, quella che dovrebbe occuparsi di questo sociale, che è il nostro futuro poi, perché già ne abbiamo pochi, se cominciamo anche a perderli per la droga, per l'alcol, per il poco ascolto, dove andremo a finire? Cosa ci racconta, avvocato D'Angelo? Allora, dal punto di vista teorico, in effetti il legislatore si è mosso in questo senso, cioè di puntare al recupero. Infatti una cosa positiva, se vogliamo, della riforma Cartabia è che ha previsto tutta una serie di percorsi alternativi che possiamo riassumere, anche se un po' impropriamente, come giustizia riparativa. Cioè il ragionamento è: tu non solo, tra virgolette, ti penti di quello che hai fatto, ma ti attivi per, diciamo, sanare il problema che hai provocato, quindi per riparare, che può essere sia banalmente riparare il danno alla persona che ha subito, ma poi hanno anche introdotto due cose un po' più interessanti in quest'ottica. Una, di cui però non ho esperienza personale, perché qua in zona non mi risulta, è la cosiddetta giustizia riparativa. È un concetto che è stato introdotto da altri ordinamenti, quindi fa fatica ovviamente a partire, ma pare che Milano, Lombardia sia già un po' attivato, cioè nel senso che è previsto un percorso riconciliativo tra vittima e parte offesa, chiaramente con apposite strutture. È un qualcosa che secondo me è una bella idea. È chiaro che andrà un po' monitorata, bisogna vedere anche quante risorse verranno dedicate a queste strutture di incontro, bisogna capire anche quando la vittima, tra virgolette, è in grado di interagire con chi l'ha offesa,
però come idea penso che in molte situazioni potrebbe essere interessante, cioè l'idea è quella non solo di punire il reato, ma di fare in modo che vengano meno anche le ragioni del reato, quindi penso soprattutto magari a contesti di reati familiari, persone vicine, persone che comunque sono in contatto per qualche motivo, quindi forse punire e basta non serve, vedere se si riesce a riconciliare le parti, quindi superare le difficoltà fra di loro, è un'idea secondo me bella, insomma, su cui varrebbe la pena effettivamente, come stanno facendo in alcune realtà, regioni e comuni, varrebbe la pena di lavorare in un'ottica di miglior società. Poi c'è una cosa che è più vicina a quello che diceva lei, la messa alla prova, che penso intendesse quella, che anche quella è una buona idea, cioè io anziché andare in carcere faccio qualcosa per la società. Ecco, qui probabilmente il tema è capire quanto questa messa alla prova è soltanto un escamotage per non andare in carcere e quando invece può essere effettivamente un percorso di ripensamento a quello che è stato fatto, di rivalutazione e quindi in un'ottica di reinserirsi nella società in maniera positiva. Chiaro, è limitata solo alle prime condanne, alle cose, reati fino a una certa soglia, comunque rilevanti, fino al massimo 4 anni o anche a 6, quindi reati anche abbastanza rilevanti, tipo i furti delle varie specie. Ecco, questa messa alla prova, chiaramente anche qua, dipende poi da come viene gestita, perché se la gestione è fa un 8 ore da qualche parte, come diceva lei, vado dagli anziani e sto col telefonino, probabilmente la messa alla prova sì, formalmente funziona, ma manca l'obiettivo del rivedersi e del reinserirsi. Altrimenti può essere anche effettivamente, potrebbe essere, se ben fatta e ben utilizzata, potrebbe essere un modo anche per ridarsi un ruolo nuovo in società. Allora, avvocato, la ringrazio per aver spiegato anche molto bene la differenza tra la messa alla prova e giustizia riparativa. Io ho fatto parte di tutte e due e come dice lei qualcosa non funziona, c'è ancora ben da capire. Sono come gli ATS, gli ambiti territoriali, sono cose nuove che hanno bisogno, ma queste persone non hanno tanto tempo di aspettare e se noi aspettiamo di capire come dobbiamo comportarci e come dobbiamo agire, perché poi c'è la burocrazia, ci sono tante cose, non abbiamo le strutture, ne abbiamo poche rispetto a quelle che potremmo avere, però il mondo del volontariato non è preso in considerazione. Perché? Perché hanno fatto un grandissimo minestrone, hanno messo dentro tutti e nessuno riesce più a capire chi fa cosa. Invece noi abbiamo delle associazioni che a mio avviso potrebbero venire molto in aiuto a queste persone, a questi uomini. Io dico la verità che non ho mai avuto problemi in diversi anni che faccio questo e sì, me ne mandano anche di tosti. E sa perché, avvocato? Perché li lascio liberi. Li lascio liberi e non li giudico. La prima cosa che loro mi hanno detto, quando hanno finito il percorso, non ci siamo sentiti giudicati. Ci siamo sentite delle persone normalissime. Allora forse sarebbe utile, e lo dico anche a lei avvocato, di iniziare a capire che mondo del volontariato abbiamo, visto che le strutture non le abbiamo, perché si parla di carceri, sono andati a Rovigo, il minorile mi sembra, no? Sì. Però anche là è un problema, abbiamo strutture che non sono adatte, non hanno i numeri di prendere in mano il mondo del volontariato. Chi sei, cosa fai, come puoi essermi utile? Perché secondo lei c'è questo distacco tra la legge, cercare proprio di recuperare queste persone, perché non tutti vogliono finire delinquenti, e cercare di dare il proprio contributo? Allora, a mio avviso, quando escono dal carcere, chi è che li prende per mano? Nessuno. Tu fai questo percorso e poi dove vai? Chi ti aspetta fuori dal carcere? Dove vai? Allora, se noi invece avessimo un villaggio, ecco, io ho creato il villaggio delle associazioni, dove il villaggio è fatto da tantissime associazioni, ne ho messo assieme 120 l'anno scorso, ognuno con proprio ruolo, dalla Croce Rossa all'ascolto, ognuno con proprio ruolo. E capissimo forse che questi villaggi sarebbero molto utili sia alla politica che agli amministratori per dare un segno concreto, positivo, che è agire, non parlare. Perché ormai di parole ne abbiamo sentite a valanga, avvocato. È che i progetti non vanno avanti, quelli veri, quelli seri, gratuiti, avvocato.
perché non fanno business? Allora il progetto che fa business non risolve il problema, va avanti. Quello che non chiede soldi ma che cerca di risolvere il problema rimane fermo. Allora chi è che dobbiamo dare la scossa, avvocato? Perché io non riesco a capire come mai non si creano questi villaggi per accogliere. Alla fine tutte girarci attorno, il tema fondamentale sono scelte politiche, cioè non è che possiamo girare tanto intorno, perché alla fine il fatto la legge non è che dice esplicitamente qual è il soggetto che deve agire, quindi c'è la scelta che spetta all'amministrazione individuale le persone e le strutture. È chiaro, il fatto della mancanza di comunicazione tra volontariato e amministrazione è un po' paradossale, però purtroppo si verifica in molti ambiti. In questo probabilmente le associazioni potrebbero avere, sono d'accordo con lei, dare un coinvolgimento molto maggiore, perché l'associazione evidentemente avrebbe un contatto più personale con il ragazzo, una cosa meno formale, quindi sarebbe più importante la qualità forse di quello che viene fatto rispetto alla quantità di ore, no? Perché alla fine il giudice cosa dice? 8 ore, entro tot tempo, entro tot settimane, entro tot mesi, ma poi cosa si fa in quelle ore non lo riempie il giudice e neanche l'avvocato, lo riempie chi accoglie la persona. Quindi su quello sono d'accordo, anche perché io ho sempre creduto molto nel volontariato, a prescindere dal mio lavoro, voglio dire. Credo che chi fa volontariato mette un qualcosa di più, quindi non è un sostituto secondo me dell'amministrazione, ma è quello che mette passando un termine economico, un valore aggiunto, mette a disposizione uno spessore personale, culturale, che non sempre può essere trovato in una struttura pubblica che ovviamente ha tutta una serie di parametri e rigidità. Quindi credo che effettivamente qui la scelta sia della politica di dare contenuto a questa ipotesi della Caltabria che ormai risalgono a 4 anni fa, quindi si parla del 22, quindi direi un po' di tempo probabilmente per fare il punto delle esperienze, dove sono state fatte, per diffonderle, per magari anche ricalibrarle, probabilmente potrebbe essere opportuno, perché il rischio, se posso dire da di avvocato, è che alla fine la messa alla prova si risolve nel fatto di trovare qualcuno che ti ospita, non importa chi, purché lo trovi, e farlo nei tempi previsti, ma è che il giudice commuta tot mesi o tot in multa in tot ore da smaltire in tot tempo ed è finito. Poi basta che la persona faccia le ore e che ci sia un giudizio positivo, cioè sostanzialmente che non abbia fatto danni, e si estingue l'atto. Quindi la cornice è giusta, c'è. È il quadro dentro che non va bene. Esatto, la cornice c'è, il quadro che non va bene. E sa perché hanno fatto questo, a mio avviso? Perché è troppo complicato cercare il mondo del volontariato, vedere chi fa cosa. Mentre l'RSA ce l'ho là, è la struttura, metto dentro, l'importante è che mi faccia le ore, come non mi interessa, perché non vedo che nessuno vada a controllare. O anche il comune che fa qualche lavoro. Allora, sentiamo, dottor Beccic, lei ha fatto prima un esempio, perché non metterli ad esempio all'interno quelli che hanno alzato l'asticella, che stanno perdendo il percorso, e cerchiamo di fare prevenzione, perché dopo è tardi, bisogna farlo prima. Non cercare anche di inserirle all'interno della Croce Rossa, le ha detto, sono esperienze meravigliose che ti fanno capire, specialmente di notte quando devi aggirare, devi andare a trovare gli ultimi, quelli che dormi sotto i ponti, cercare di capire cos'è il malessere anche nella tua città, perché lo vedi più di notte che di giorno, il vero malessere, perché di giorno sembra che vada tutto bene, perfetto. Dottor Beccic, come commenta le parole dell'avvocato D'Angelo? Cerco di essere utile, se possibile, dando un contributo extra, ragione per cui sono qui, che è la presentazione di un libro che è più uno svago della mattinata, e con 2 esempi. Uno, quello che abbiamo visto prima, quando in assoluto anonimato, quando ero dirigente di una multinazionale, a 35 anni ho deciso di andare a fare il volontario, e in questo però ho dovuto formarmi, perché non si può salire su un'ambulanza senza aver fatto tutti i corsi di primo intervento, c'è un tema legale importante, non si può toccare nessuno senza avere una certificazione già all'epoca. E in quell'ambito ne fui affascinato, perché lo feci per curiosità, anche per utilità, perché fare un corso di primo soccorso è utile anche a casa propria, può succedere, o la domenica al ristorante, come mi è successo qualche volta. E quella si rivelò un'esperienza straordinaria dal punto di vista di cos'è la città nella notte, il disagio appunto d'inverno degli indigenti, situazioni familiari, si entra in situazioni di degrado, anche dove che comporta un'umanità incredibile. Poi la mattina io mi facevo la doccia, giacca e cravatta, andavo a lavorare,
e solo la mia assistente sapeva se mi vedeva con le occhiaie e perché avevo le occhiaie. Non volevo che questo fosse letto come protagonismo in azienda. Per anni non ho mai detto niente di questo. Stavo pensando stamattina, in questo senso ci siamo parlati, che noi eravamo paralleli alla Croce Rossa, infatti alla Croce Verde, quindi eravamo degli ausiliari, quindi la notte, nei momenti di punte, di incidenti, venivamo chiamati e avevamo i nostri orari, la nostra autonomia. Secondo me, rivedendo con gli occhi di un uomo che è in pensione quegli anni e pensando che oggi molti delinquono proprio nella fascia 25, 30, 35 anni, essere inseriti in quell'ambito con quindi tutte le dovute autorizzazioni e scorsi e quant'altro, e vedere cos'è questo paese la notte, penso che chi delinque, se non è proprio un essere irrecuperabile, penso che abbia modo di rivedere tante cose del suo trascorso, primo. Secondo, se posso essere utile alla discussione, io ho avuto la fortuna di laurearmi in Inghilterra. Noi avevamo l'obbligo di andare a fare visita, quindi un certo numero di ore, avevamo un tesserino qui dell'università, agli istituti, io quello che ricordo al quale ero stato assegnato io, un istituto militare di pensionati, quindi erano tutti ex, all'epoca addirittura avevano fatto la guerra, e che erano spesse volte in sedia a rotelle. Noi entravamo, ci veniva assegnato un anziano, noi avevamo l'obbligo di accudirlo, di stare con lui tutta la sera, perché finivamo di studiare alle 6, fino alle 8 avevamo 2 ore da stare lì. E io ricordo la meraviglia di questi anziani che erano in coda, noi non eravamo mai abbastanza per i numeri che loro rappresentavano, e ognuno ci cercava. Ognuno cercava di catturare la e avevano voglia di raccontare. Avvocato, se no non ce la faccio. Questo libro che mette assieme proprio i giovani, l'importanza di parlare ai giovani con questo libro e far capire l'importanza del diversamente giovani. Ecco, perché è una fortuna quelli che hanno i nonni che ancora parlano, ma non possiamo sentire i nonni che dicono mio nipote viene a trovarmi e non parla, si mette sul divano. In grande sintesi, io ho colto l'occasione, che è nata in modo diverso, di scrivere questo libro per parlare degli anziani e dei giovani. C'è la figura di un nonno che è tra i lettori, perché io ho messo la mia mail e quindi ricevo le mail di riscontro dei lettori. Il personaggio più amato di questo libro, sono 5 personaggi, c'è un disabile perché è simpatico e c'è il nonno. E perché la relazione tra nonno e protagonista è fondamentale, perché un papà chiuso, una mamma troppo impegnata, che è il problema che abbiamo oggi, e questo ragazzo da chi va? Va dal nonno. Intelligentemente il nonno gli darà tutti gli strumenti per, quando poi mancherà, per andare avanti da solo. Perciò questo libro leggerò da domani mattina, inizieremo a leggere questo bellissimo libro che so che abbiamo anche tanti nonni, però che farà piacere. Allora, avvocato, cosa ci dice? Come unire le forze, cercare di arrivare sì con la legge ma anche col buon senso a questo punto, perché io ho associazioni sportive che prenderebbero questi ragazzi anche gratuitamente, ma nessuno li chiama, eppure lo sport è entrato anche nella Costituzione. Allora vuol dire che il sistema va bene così, lasciamolo così, è uno controllato e andiamo avanti. Ma è perché forse bisogna andare a quello che è stato forse il motivo di partenza di tutta la riforma Cartabia, compreso la questione delle querele. Cioè l'obiettivo del 22 qual è stato? Era adempiere agli obiettivi del PNRR, cioè per andare un po' alle radici delle questioni. E qual era l'obiettivo? Ridurre l'arretrato processuale, che è un classico problema dell'Italia, e l'Europa, siccome ha bacchettato più volte l'Italia per i ritardi, ha dato dei fondi per ridurre dei arretrati processuali, usati in vario modo, adesso io ne so un po', non più di tanto, ma quello che ci interessa qua, tra le altre cose hanno pensato, se vogliamo ridurre l'arretrato del penale, riduciamo i processi. Semplice, no? Cioè, a 8 giudici, se i processi sono di meno, sono più veloci. E quindi da lì nasce, primo, portare a querela tanti reati, per cui c'è il problema che ce n'avevo prima, che non si può arrestare il borseggiatore, eccetera, e anche tutti questi elementi che sarebbero positivi, cioè di giustizia riparativa, messa alla prova, risarcimento del danno, che è la terza ipotesi, non sono stati pensati tanto per creare effettivamente dei percorsi alternativi al carcere, alternativi alla pena per introdurre la persona. Sì, questo c'è, ma in realtà il vero primo obiettivo era quello di sfoltire i processi,
Quando io faccio una messa alla prova faccio 2 udienze, quella in cui chiedo la messa alla prova, quella in cui si verifica che è stato, anzi 3, quella in cui si verifica che c'è la disponibilità, poi l'ultima per verificare che effettivamente è stato compiuto il percorso. Quindi chiaramente non sono testimoni, non faccio perizie, non faccio sentenze, quindi alla fine l'obiettivo, alla fine dei conti, è non fare tutta una serie di reati per cui prima si procede d'ufficio, perché molto spesso il turista borseggiato non fa la querela, permettere la messa alla prova, che così il processo non si fa, perché non si va neanche a discutere del fatto, non sono testimoni. Quindi il rischio è che questo strumento, che dovrebbe servire a un percorso di recupero, come dice anche la Costituzione, alla fine nella prassi, che comunque incombe perché non c'è tempo di aspettare le strutture, il processo si fa oggi, domani mattina deve qualcuno che me lo ospita, quindi cosa fa l'avvocato? Sente il comune, sente l'ente, eccetera. Diventa banalmente un sistema per fare meno processi. Punto. Quindi questo forse spiega perché poi l'attenzione a farlo funzionare dal punto di vista proprio sostanziale dell'efficacia evidentemente è meno rispetto a quella di fare i numeri. Cioè io devo dimostrare che in 8 anni sono riuscito con le mie riforme a ridurre l'arretrato dei processi. Avvocato, cos'è che la preoccupa di più in questo momento? Perché io ripeto sempre che sarei anche stanca di vedere i cattivi esempi, mentre abbiamo dei bellissimi esempi di bravissimi ragazzi, che sono tanti, rispetto a quelli brutti. Però anche qua l'audience viene sul cattivo esempio. Prima si parlava di questi nomi, Maranza, tutti. Ecco, cos'è che la preoccupa di più? Ma io credo, adesso qui chiaramente l'avvocato conta poco su questo aspetto, però la mia impressione è che, un'idea che mi sono fatto negli ultimi anni, è che in qualche maniera questi ragazzi, per una serie di motivi che forse non spetta a me definire perché non ho le competenze, non si sentono all'interno della società. Cioè, secondo me la chiave di lettura che do di più io è che, anche quando sto vedendo a volte anche, passatemi il termine, Maranza, che non mi piace, che cammina spavaldo per strada, no? In qualche maniera io faccio quello che voglio, non me frega niente di voi, ma al di là dell'effetto che può fare questo, insomma, il brutto è che lui non si sente partecipi della società come noi, cioè è come vuole attirare l'attenzione per far capire che esiste. Che esiste. Quindi quello che manca in questo momento è una società che effettivamente dia spazio ai giovani. Questo penso lei lo dice in tutti i modi, interessarsi, basta pensare alla qualità dei giovani che poi vanno a lavorare fuori. Quindi al di là poi di quello che delinque e fa scena, c'è quello molto meno rumoroso che va all'estero, che va in altre regioni, che Senta, avvocato, io perché ieri non ha spazio di inserimento. Ho avuto l'aiuto di un imprenditore che mi ha detto: va a prendere questi ragazzi, quelli che erano seduti fuori dalla prefettura, che dormono sotto i portici, che non trovano alloggio. Ecco, ti do i soldi, lavali, perché non è possibile che vadano a lavoro in quelle condizioni il giorno dopo, avendo dormito sotto i portici. E gli altri ha detto: portateli agli orti. Io lo posso fare o c'è qualcuno che mi creerà problemi, avvocato? No, me lo dica prima che sbagliamo, perché qua è meglio stare attenti. Ma io credo che un'attività in cui non ci sono elementi economici, in cui non c'è un ritorno economico, ma si tratta di, tra virgolette, intrattenimento, utile coinvolgimento, eccetera, non possa essere vietato da nessuno. Cioè no, meglio chiaro, perché sa che in questo paese mai dire mai che succede l'imprevisto. Diciamo, una volta che la persona è a posto dei permessi di soggiorno e tutto, può fare. E se non ha il permesso di soggiorno? Lì forse è un po' più problematica la cosa. Avete capito perché ho fatto la domanda. Grazie, veramente grazie all'avvocato Innocenzo D'Angelo, lo inviterò ancora, faremo altri percorsi. Grazie veramente anche al dottor Beccic, al dottor Pierpaolo Beccic, questo libro Il leone alato che avete visto, che lo leggeremo, e grazie anche a voi perché so che anche questa mattina siete in tanti. Grazie, grazie. Andiamo a vedere l'assegno di Mirella, chi è andato, che è il vostro assegno. Con Mirella su una panchina è strano vederla seduta. Seduta in quel caffè, io non pensavo a te. Delle volte mi verrebbe veramente voglia di non pensare più a niente. Ciao grande famiglia. Oggi siamo al Banco Solidale. Io sto aspettando Silvia. Silvia voi la conoscete. Silvia è una donna che ha grossi problemi, anche di validità purtroppo. È completamente sola. Il sindaco Chies, che ringrazio, di Conegliano, mi sta dando una mano, tenendola nell'alloggio, almeno non è su una strada, ma Silvia non ha un centesimo. Mi chiama, urla, piange. Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo abbandonarla? No, non è nel nostro stile. E allora oggi ho detto: dai, vieni, e daremo un assegno a Silvia perché respiri un pochino in attesa di un lavoro. Eccola qua che sta arrivando. Ciao Silvia.
Buongiorno Mirella. Eccola qua, ciao tesoro. Buongiorno. Ciao, vieni qua, vieni qua. Buongiorno Mirella. Allora io stavo spiegando che tu sei di Conegliano, stai cercando in tutte le maniere di darti da fare, perché lei anche se c'è qualcosina il sabato e la domenica va a fare qualcosa, però vengono pagati pochissimo, lei non riesce a sopravvivere. Cosa vuoi dire? Sì, buongiorno. Sono in vere difficoltà perché io il lavoro sto facendo a promoter, è un contratto a chiamata e questo mi blocca per avere altri aiuti perché la disoccupazione non me la danno, essendo che sono assunta come promoter con chiamata e non me la danno. Altri lavori ho provato con la provincia, il centro per l'impiego a Mirato, perché io sono disabile e ho fatto una prova su un'azienda ma non mi hanno tenuto perché non ero veloce, io ho tanti problemi fisici e allora mi hanno licenziato e adesso sono a casa, insomma, a parte il lavoro come promoter che fanno lavorare quei 2 sabati al mese. Cosa ti dà? Mi danno 43 euro al giorno che faccio, perciò 8 ore? 8 ore di lavoro nei centri commerciali. Tu non sempre lo trovi questo lavoro, perciò con 43 euro tu non ce la fai? No, è difficile, è impensabile una cosa del genere. Allora io sto aiutando anche una signora ad andare a fare la spesa, però una volta a settimana su quei 10 euro che mi dà in tasca sua, poretta, è anche gentile perché sa la mia difficoltà e così. Allora però così non posso andare avanti, io ho bisogno di un lavoro come si deve, anche se è un part time, ma mi va bene lo stesso. L'importante è prendere un pochi soldini per avere una mia dignità personale e una mia autonomia, insomma, perché non c'ho adesso. Cosa vuol dire, Silvia, avere grossi problemi e non aver soldi, al mattino alzarsi e non saper dove andare e cosa fare? Io veramente dico che devo ringraziare il sindaco Chies che mi sta dando una mano, si sta occupando di Silvia con l'alloggio, almeno come ho ripetuto e ripeto adesso, non sei su una strada, però tutti i giorni tu devi vivere. E cosa vuol dire, Silvia? Spiega un po'. È un po' molto difficile, è una lotta continua perché io continuo ad andare ogni settimana dal sindaco Chies che è molto gentile e mi aiuta in tutto e per tutto per restare dentro a quell'appartamento dove ora risiedo, però sono lì sotto una spada di Damocle che quando si muoverà il tutto è come un tornado e vivere con una cosa così è bruttissimo, veramente brutto. Ripetiamo, allora spieghiamo per chi non sa, Silvia viveva con la sua mamma è morta, l'appartamento era intestato alla sua mamma, però erano tanti mesi che non pagavano l'affitto e perciò pensate voi che problemi sono nati. Per fortuna c'è questo amministratore, e lo ripeto, che ha capito la situazione perché Silvia è anche disabile e perciò ci sta dando una mano. Allora guarda Silvietta, tanto l'abbiamo presa in famiglia, è qua con noi perché da sola non può stare assolutamente, può essere anche in pericolo. E poi diamo l'assegno a Silvietta. Questo l'assegno verrà monitorato dal sindaco Chies in maniera che tutte le spese che Silvia sosterrà verranno controllate, perché è giusto che sia così, anche per far capire a lei che i soldi sono importanti, ma bisogna veramente spenderli bene per le cose giuste. Allora ecco qua Silvia l'assegno, questa settimana arriva a te, cosa vuoi? Grazie famiglia Irete Veneta, molto gentile, mi rincuora perché è una cosa che solleva un pochino. È logico che io ho bisogno delle radici, ho bisogno di un lavoro, però di questo vi ringrazio molto, siete gentili, molto bravi, grazie di tutto.